Poi la palla è all'indietro per Cone che la mette forte e tesa subito! Serie! Terò 1-0! L'arbitro dice che finisce qui, clamoroso a Torino. Udinese batte Juventus 1-0, gol di Terò. Parte adesso e sta per partire il suo destro che gira a Rote! A lezioni di Pjanic, la Roma è in vantaggio. Dzeko salta di testa a Rote! Ed in Dzeko il raddoppio della Roma! Parte il cross per il Frosinone in pareggio. Eccolo lì, eccolo lì, eccolo lì, il pareggio del Frosinone con Blanchard. Viene bene, ancora Insigne, verticale, Insigne in destra! Alla Rote! Si incocchia la Rote! Si incocchia la Rote! Si incocchia la Rote! Si incocchia la Rote! La nostra pepita d'oro! Sfuggita al tesoro di San Gennaro! Sei tu, Lorenzo Insigne! Questo gol lo hai segnato dal primo giorno in cui hai vestito la maglia del Napoli! Ecco, non ci sono 100! E questo gol non poteva arrivare! E poi ruba il pallone attivamente! Ecco il pipita! Vai, scatenati! Scatenati, Guai! Ecco il pipita in sinistra! Alla Rote! Si incocchia la Rote! Si incocchia la Rote! Si incocchia la Rote! Si incocchia la Rote! Ci voleva lui! E il pipita e Guai! Per mettere il risultato a posto! Scatenato così! Ti vogliamo sempre così! C'è il tasto condottiero! Il tasto grande con gli adattori! E il pipita e Guai! Adesso è il momento giusto per innescare il bottone! Il tasto adeguato! Venite tutti! Accomodatevi! Venite a gridare con noi! Con il pipita e Guai! Salite sulla costra! E gratis! Offre il Napoli! Fischia l'arbitro! La finta di Berardi! Batte Sansone con il destro! La finta di Berardi! Batte Sansone con il destro! Goal! Alla minuto numero 19! Immobile Buffonna! Immobile Buffonna! Voi stami biazza di più! Voi stami biazza di più! Immobile Buffonna! se mi sentite ve lo dico cos'è? eh ti sentiamo è un crisantemo bianconero che ho voluto mettere qui simbolo di verità e dolore di mestizia e di nostalgia per ciò che c'era ma che adesso non c'è più non c'è più non c'è più non c'è più occhio dentro davvero trova poco ma col dentro è un gol fantastico vantaggio Juventus al diciannonesimo è tornato poco fa occhio dentro Provernanes lo chiude Velotti lascia giocare Rocchi occhio Alessandro poi quadrato e il gol del 2-1 al 94-esimo come un anno fa da Pirlo a quadrato trova il gol del 2-1 esplode letteralmente lo stadio non c'è più soprattutto non c'è più è gran ma che a si Dybala, libero, libero che close Dybala, l'uva in bandaggio, bellissima giusta Dybala, libero, libero, libero Dybala, Dybala, si è caricato da solo il tiro e poi lo lasciano andare I wish I had a better voice to sing some better words I wish I found some chords in an order that it's new I wish I didn't have a square, la torre diventa a goal Dybala, che caloffa con l'esterno per Dybala la posizione è regolare, il controllo di Dybala esce da Berugianu, la prende, la tocca Manjokic all'ultimo secondo della sua partita Mario Manjokic porta avanti la Juventus ha iniziato l'azione e l'ha finita, 2-1 tocca pure lui, arriva Dybala, l'area di rigore Dybala rientra, salta tutti, Dybala sentenza la Fiorentina, ancora Paolo Dybala ottavo goal in campionato, 3-1 GAME OVER, Mazzorino ha vinto la Juve GAME OVER, Mazzorino ha vinto la Juve I was young, how come I'm never able to identify where it's coming from I'd make a candle out of it if I ever found it Try to sell it, never sell out of it, I'd probably only sell one It'd be to my brother, cause we have the same nose Same clothes, homegrown, a stone thrown from a creek we used to roam But it would remind us of when nothing really mattered Out of student loans and treehouse homes, we all would take a lighter My name's blurry face and I hear what you think My name's blurry face and I hear what you think Wish we could turn back time, to the good old days When the mama sang us to sleep, but now we're stressed out I used to pretend, give each other different names We would build a rocket ship and then we fly far away Used to dream of outer space, but now they're laughing at her face Saying, wake up, you need to make money We used to pretend, give each other different names We would build a rocket ship and then we fly far away Used to dream of outer space, but now they're laughing at her face Saying, wake up, you need to make money Wish we could turn back time, to the good old days When the mama sang us to sleep, but now we're stressed out Wish we could turn back time, to the good old days When the mama sang us to sleep, but now we're stressed out Used to play for 10, used to play for 10 money Used to play for 10, wake up, you need to make money Used to play for 10, used to play for 10, wake up, you need to make money Used to play for 10, you could turn back time, to the different... che giocatore straordinario l'angolo di una bellezza di una bravura tecnica impressionante l'angolo di una bravura tecnica l'angolo di una bravura tecnica Lui, bene per Ebra alimenta l'azione per Zaza buono il numero, Zaza, zara a tiro o al sinistro Rada Rada Zaza Cassiluno sinistro fulminante Juve in vantaggio In attesa del fischio, che arriva, che arriva, è finita la partita, continua da giocare lì all'angolo, ma Orzato ha già fischiato, vince la Juve, continua la striscia espressionante di vittoria della squadra di Allegri, quindicesima consecutiva, ma soprattutto c'è il sorpasso. La sua rincorsa parte volata, il tiro, il raddoppio della Juventus, esattamente al trentanonesimo minuto, la gioia del canterano. Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per Paul Pogba! Poi all'altine Chedira che prova a caloppare, si sta inserendo Pogba, Chedira in percussione, ma da solo, ma lo ferma nessuno! E Chedira segna il gol del 2-0 al 42esimo, il centrocampo della Juve, sta devastando il Torino, 2-0! Pogba, combattia con Mazzimovic, la palla va da una parte, Pogba va dall'altra, Mazzimovic ancora non l'ha capito, Scugliaia dentro per Morata, è nel rigore, grande aggancio di Morata! Pogba che mette la palla in porta e segna un gol favoloso, quello del 3-1 sulla pennellata di Paul Pogba, segna Alvaro Morata! Pogba, addosso alla barriera, palla che gli ritorna, Pogba per Morata! Che infila l'angolino, poker della Juve, doppietta di Morata, 4-1! Il derby, praticamente, finisce qui! Morata, lo scambio, Mangio Kic, tutto solo! Rete! Non sbaglia! Super Mario Mangio Kic, 1-1! Particross, verso Pogba, la mette giù, prova il tiro! Rete! Rete! Scavalcato, Donna Rumba! Juve in vantaggio, Pogba! Rete! Rete! Po presented to Rete! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti